Queste sono assolutamente baggianate, basta andare a vedere le carte, ma al di là di questo, voglio dire, visto che il governo che ci governa oggi è di un colore politico chiaro che è di sinistra, se ci tiene così tanto il Veneto non li mandi lui i profughi, no? Rispedisce al mittente le accuse, risponde così Luca Zaia, candidato della Lega alla presidenza della regione, ad una Alessandra Moretti che sulla questione sbarchi e accoglienza in Veneto lo accusa di immobilismo e di scaricare il problema scagliandosi contro il governo. Vi informo che lunedì mattina alle 11 andrò in prefettura a battere i pugni sul tavolo del prefetto e così vediamo se capisce che noi non li vogliamo gli immigrati. La promessa del governatore del Veneto e candidato presidente Luca Zaia al pranzo dei militanti a Spresiano. Stop agli arrivi di nuovi rifugiati. Lunedì tornerà a ribadirlo all'incontro regionale di tutte le prefetture venete che si terrà a Venezia, stavolta anche alla presenza dei sindaci che vorranno prendervi parte. La nostra posizione è chiara, è no. E siccome ho l'impressione che qualcuno non abbia ancora ben capito che è no, è ancora più no, anche nella volontà di rappresentare tutti quei sindaci e anche quei prefetti che hanno detto di no. Nessuna soluzione tampone per l'accoglienza e no, conclude, ad un centro profughi nelle caserme, diventerebbero un nuovo ghetto privo di decoro e decenza. Penso che sia un'assoluta vergogna, non c'è rispetto della dignità umana, abbiamo 514.000 immigrati in Veneto e quindi prima dobbiamo pensare a quelli che già abbiamo, dei quali fra l'altro 42.000 sono senza lavoro. Abbiamo certificato che ovviamente le caserme non rispettano la dignità umana perché sono delle vere e proprie discariche a cielo aperto. Quindi noi abbiamo già dato, facciano con chi deve ancora dare, ma soprattutto aiutiamoli a casa loro.